torniamo a parlare di salute, in particolare l'OMS. Con noi, vi ricordo, Flavia Bustreo, numero 2 appunto dell'Organizzazione Mondiale della Sanità. Stavamo parlando di vaccini, l'importanza dei vaccini in Italia, in Europa e soprattutto nei paesi in via di sviluppo. Allora, il vaccino è, diciamo, lo strumento di prevenzione di sanità pubblica più efficace, più costo efficace che esista. Attualmente abbiamo vaccini contro moltissime malattie infettive che sono responsabili per le morti dei bambini, tra questo la polmonite, nuovi vaccini contro la diarrea, il rotavirus. Quello che stiamo facendo con l'Alleanza Mondiale per i Vaccini è stato quello di accelerare l'introduzione dei nuovi vaccini nei paesi a basso reddito, perché 20 anni fa c'era un gap notevole tra l'introduzione dei vaccini nuovi nei paesi come l'Italia e nei paesi come la Tanzania e il Mozambico, mentre questa alleanza ha permesso, attraverso dei finanziamenti significativi, di accorciare questi tempi. Per esempio, il nuovo vaccino per il papillomavirus, sì, che è per la prevenzione del cancro alla cervice, viene attualmente introdotto in una ventina di paesi con i finanziamenti del Gavi in una formazione pilota, quasi allo stesso tempo in cui questo vaccino viene introdotto nei paesi cosiddetti sviluppati, tra cui anche l'Italia. E questo è un aspetto molto importante perché l'alleanza riesce a fare questo attraverso quello che chiamiamo uno shaping del mercato, cioè il fatto che ci siano molti paesi che possono acquistare questi vaccini fa sì che il loro prezzo possa essere ridotto, e quindi si possono acquistare più vaccini con lo stesso finanziamento e possono essere condivisi da più paesi. La cosa che vorrei segnalare con questo gruppo, che la dottoressa ha già segnalato, che è un allarme importante, è che negli ultimi anni c'è quello che chiamiamo vaccine hesitancy, cioè un'esitazione e una critica al valore del vaccino, soprattutto in molti paesi del nord del mondo, gli Stati Uniti, ma anche in alcuni paesi europei, che fa sì che contribuisce al fatto che molte famiglie decidono di non vaccinare i bambini e quindi negano la protezione che questi vaccini possono esercitare sulla salute del bambino e sullo futuro sviluppo cognitivo del bambino, e hanno creato negli ultimi anni episodi e focolai di epidemie di malattie che erano ben sotto controllo e in fase di eliminazione, come per esempio il morbillo, che negli ultimi anni invece di vedere riduzioni delle morti per morbillo stiamo vedendo un appiattimento della curva, e abbiamo visto dei fenomeni di epidemie localizzate, sì, ma con diffusione significativa negli Stati Uniti, in Germania, anche qua in Italia. E questo è un aspetto importante perché è importante che il sistema sanitario sia in grado di provvedere l'informazione sufficiente alle famiglie per prendere le decisioni giuste, rassicurare sulla efficacia e tolleranza dei vaccini, e anche permettere che queste decisioni vengano prese dalla famiglia in serenità. A quanto ammontano i finanziamenti all'alleanza appunto dei vaccini, se possiamo dare delle cifre per capire di cosa stiamo parlando? Allora, il rifinanziamento dell'alleanza che si è svolto in gennaio di quest'anno, nel 2015, con una strategia complessa che ha coinvolto la leadership della cancelliera Merkel all'interno della discussione di salute dei paesi G7, è stato di circa 7 miliardi e 300 mila dollari, perché si parla sempre tutto in dollari. Questi finanziamenti sono provenienti da diversi paesi, dalla fondazione Bill e Melinda Gates degli Stati Uniti, ma la cosa interessante è che in questo ultimo rifinanziamento anche nuovi attori sono emersi. Per esempio è stata la prima volta in cui la Cina, paesi come la Cina e l'India hanno provveduto a finanziare altri paesi del Golfo Persico, soprattutto il Qatar. L'Italia come si colloca in questo senso? L'Italia in questo senso devo dire che con l'associazione
l'associazione dei vaccini. L'Italia ha supportato questa associazione dalla storia, ha supportato questo meccanismo di Advanced Market Commitment che provvede dei finanziamenti alle ditte farmaceutiche per stimolare la ricerca e la provvisione di vaccini, per esempio contro la polmonite, e poi in questo ultimo rifinanziamento ha dato 100 milioni di euro che sono contenuti. Questi 7 miliardi sono per il periodo 2016-2020. E in che cosa vengono utilizzati? Vengono utilizzati soprattutto, il 70-80% di questi fondi sono utilizzati per l'acquisto dei vaccini e la distribuzione dei vaccini a paesi che sottomettono la richiesta. Ci sono in questo momento circa 70 paesi nel mondo che sono a livello di reddito che possono accedere ai finanziamenti per i vaccini. Certo, e abbiamo visto che come... Prego, certo che può, se alza la mano poi ancora anche importante discutere dei network, dei social network, dei media, perché ormai su internet si trova tutto e come sappiamo anche il contrario di tutto. E io, che ho spesso a che fare con genitori che mi chiedono a proposito dei vaccini, io credo che sia veramente importante, perché questa cosa del vaccino che fa venire l'autismo o così può essere credibile per i genitori che magari guardano quella parte e non l'altra. Io credo che il nostro ruolo sia fondamentale nel trasmettere delle informazioni corrette. Quando un genitore mi chiede, io di solito dico: ho un'opinione come pediatra e una come persona. Genitore. Come pediatra, no, proprio come persona, cioè come pediatra io promuovo e cerco di sostenere e di educare, di insegnare, di accompagnare i genitori alla scelta delle vaccinazioni. La mia idea come persona è che in un mondo dove milioni di bambini muoiono perché non le hanno, credo che sia immorale non farle. Ma credo, se mi permette, credo l'aspetto dei social media è importantissimo, ma anche l'aspetto di azioni a livello di comunità, come per esempio ci sono delle organizzazioni come i Rotary International che agiscono da decenni per promuovere le attività, per esempio, di eradicazione della poliomielite, che è una malattia che attualmente è presente solamente in 2 paesi che sono rimasti, l'Afghanistan e il Pakistan, perché anche in Nigeria, dove l'anno scorso ci sono stati alcuni casi, negli ultimi 11 mesi non ci sono più stati casi di poliomielite. Come opera il Rotary? Magari il dottor Costa lo potrà dire più specificamente, però questo aspetto di legame con la comunità è importantissimo, perché la convinzione, la persuasione, lo scambio di informazioni per la famiglia è importantissimo. Certo, come opera il Rotary, dicevamo, quali iniziative e in che impegno ha poi? Prego. Il Rotary è a livello internazionale, un'organizzazione mondiale, ecco, io faccio parte di un Rotary locale di Campo San Piero e così anche qui, cioè, il Rotary ha come finalità quello di mettere assieme dei professionisti che mettono assieme le loro qualità per crescere culturalmente, crescere nei valori etici e soprattutto essere al servizio, cioè al servizio della pace fra i popoli, ma anche delle necessità umanitarie. Certo. E questa, ecco, così sia a livello locale, quindi con una particolare attenzione verso le situazioni di necessità, e anche a livello internazionale, facendo riferimento a organi superiori. Certo. Se mi permette 2 cose. Allora, prima di tutto, per quanto riguarda i Rotary, cioè noi quest'anno abbiamo dato spazio e risalto alla figura della donna, al valore e al ruolo che ha la donna, visto che occupa sempre spazi maggiori di prestigio e quindi non si può fare a meno della donna e sarà sempre più in futuro. E Flavia Bustreo, insomma, diciamo che la dottoressa è una rappresentante del mondo femminile eccellente. Però un'altra cosa vorrei dire, al di là, ecco, del premio donna di quest'anno che gli diamo, credo che lei sia un esempio grande per tutti, per tanti giovani che partendo da zero, con la propria capacità e soprattutto con tanto impegno, riescono a raggiungere, ecco, magari degli obiettivi, delle mete impensabili. Credo che lei sia un esempio anche di questo, insomma, una che si è fatta totalmente da sola. Se poi mi permette vorrei, ecco, dire qualcosa da un punto di vista medico, ecco, da un punto di vista sanitario. Io faccio parte anche di Padova Hospital Helper for Life e facciamo vari progetti anche noi nei paesi in via di sviluppo, e quindi volevo sollecitare, ecco, Flavia Bustreo in quanto rappresentante dell'OMS per un aspetto. Stiamo tentando di creare delle collaborazioni con l'OMS
Abbiamo visto che nel Veneto, credo siamo la prima regione a livello nazionale per volontariato, per associazioni che si occupano di altri, che si occupano di situazioni di difficoltà sia a livello locale ma che anche a livello internazionale, e ogni associazione opera autonomamente. C'è il CUAM che è riconosciuto e che è grande, ma ci sono tantissime anche piccole che fanno piccoli progetti in tutte le parti del mondo dove c'è necessità. Credo che sarebbe auspicabile, sarebbe veramente una cosa molto bella, molto utile anche da un punto di vista economico se ci fosse un coordinamento. Cioè coordinare tutte queste potenzialità che ci sono, tutte queste risorse che poi sono anche tante risorse economiche, avrebbero un effetto, un'efficacia da un punto di vista economico ma anche pratico, cioè veramente straordinario se fossero coordinate. E allora ci sarebbero interventi molto più mirati, non che con partenza personale, ma coordinati magari da un'organizzazione, quale potrebbe essere l'OMS, l'Organizzazione Mondiale della Sanità, che magari in un proprio settore fosse anche quello di coordinare, se questo potrebbe essere magari in futuro, naturalmente chi vuole, per poter intervenire in progetti di ampio respiro che abbiano degli effetti, potrebbero avere degli effetti o nel bambino, o nella donna, o nella famiglia, o negli adolescenti, o nelle malattie, molto più efficace e molto più utile. Credo che potrebbe essere magari una sfida del futuro, oltre alle 10 che tu hai già mandato all'ONU. Innanzitutto volevo dire che questo premio Rotary Donna veramente mi fa molto onore ed è un'associazione che ha veramente dato tantissimo per la salute del bambino, perché ricordiamo la poliomielite attualmente non produce più morti, però produce una disabilità notevole, e questa eradicazione progressiva che stiamo vedendo sicuramente deve molto al Rotary International e anche a questa azione che i vari club locali hanno nelle comunità di stimolo, soprattutto delle campagne vaccinali, di informazione, di relazione con le famiglie, di rapporto col territorio. Ma tutti i club a livello internazionale partecipano, contribuiscono per i finanziamenti, per poter permettere le vaccinazioni a livello mondiale, insomma, ecco. Quindi questo è una cosa veramente molto bella, e credo che il fatto che anche i club italiani siano parte di questo sia veramente da sottolineare. Per quanto riguarda l'altro punto che il dottor Costa sottolinea, questa è una delle cose che a me, come italiana che è cresciuta all'interno delle Nazioni Unite con il supporto del governo italiano, perché il primo rapporto di lavoro che ho avuto con l'OMS è stato come giovane esperto supportato dal governo italiano, è una cosa che osservo continuamente, che differenzia un po' l'Italia rispetto ad altri paesi. La maggior parte degli altri paesi, per esempio la Norvegia, che conosco bene perché sono stata anche consigliera al governo norvegese, ho lavorato col primo ministro Stoltenberg per la creazione del loro progetto di salute materno-infantile. Questi paesi hanno una capacità di fare rete che manca in Italia, cioè ci sono degli attori governativi che contribuiscono a vedere quali sono le eccellenze nel territorio della Norvegia, che siano eccellenze di ricerca, che siano eccellenze di programma, che siano eccellenze di associazione del volontariato, che chiaramente hanno una tradizione per esempio sui diritti dei bambini notevolissima, e le mettono in rete e costruiscono programmi di intervento con finanziamenti parzialmente ovviamente governativi, che donano quello aspetto di potenziamento che il dottor Costa effettivamente suggerisce. Per noi all'OMS non è proponibile la gestione e la coordinazione di questi attori, perché il nostro interattore tradizionale è lo Stato, è il governo, però sarebbe opportuno, se ci fosse una dinamica, una discussione, sarei veramente molto lieta magari di discutere con il governo. Possono essere governi locali o anche governi nazionali, che creasse questa dinamica di coordinamento. Credo che sarebbe un'idea eccellente. Credo che le eccellenze che esistano nel territorio veneto, nella salute materno-infantile, nella neuropsichiatria, per esempio discutevamo questa mattina con l'associazione Padova Ospitale, nella capacità di raccogliere dati sulla salute delle donne e dei bambini. Questa è una delle grosse sfide, per esempio, la grossa sfida di quanti sono queste morti effettivamente, soprattutto per esempio i registri tumore,
non esistono in molti paesi. Quindi queste eccellenze che esistono nel nostro territorio potrebbero essere messe a disposizione per far partire dei progetti molto interessanti. Perché manca questa rete nel nostro paese in particolare? Manca l'attore governativo che coordina la possibilità che emergano e che entrino in sintonia queste reti, o non c'è proprio la volontà di creare questa sinergia? Ma credo storicamente, innanzitutto devo dire, l'Italia è stato un attore fortissimo sulla promozione della salute delle donne e dei bambini. Poi siamo un paese che ha il diritto alla salute nella Costituzione dal 1948, quindi siamo stati all'avanguardia della protezione e della garanzia del diritto alla salute delle donne e dei bambini per decenni. Certo. Quello che è stato la nostra storia come Italia di cooperazione allo sviluppo ha avuto un momento di grossa crisi negli anni 90 e ancora questo mondo non è riuscito a trovare le traiettorie, le dinamiche adeguate per valorizzare queste realtà che sono, e ovviamente bisogna anche sottolineare che in questi ultimi anni c'è stata la crisi economica che chiaramente ha impoverito le possibilità del nostro governo di poter, però io non mi focalizzerei soltanto sulle risorse finanziarie, perché altri paesi per esempio lavorano moltissimo con il settore privato, trovano le sinergie tra il settore privato, le industrie e il settore non governativo, il volontariato e le eccellenze accademiche, riescono a trovare queste sinergie. Quindi credo che quello che manca in questo momento sia proprio la capacità di coordinare e di avere la visione per stimolare queste realtà. Certo. Simioni. Prego, perché lui... Simioni. Volevo tornare su un aspetto particolare che riguarda un momentino quello che come ordini possiamo fare. Io ho appena da poco consegnato un documento a dei medici, giovani medici che hanno giurato, hanno fatto il loro giuramento di Ippocrate, che è il nostro codice di deontologia medica. Nel nostro codice di deontologia medica c'è un articolo speciale, che è l'articolo quinto, che prevede proprio un impegno del medico a combattere la disuguaglianza, soprattutto nell'ambito della salute. Allora mi ha fatto piacere consigliare questo ai giovani e vengo un po' al punto, perché noi abbiamo molti giovani di tutta Italia, ma anche proprio della nostra università e proprio grazie al CUAM, che sono inviati e vanno proprio a cercare di colmare queste disuguaglianze. Uno dei problemi però che hanno questi giovani è, al mio modesto parere, che è poco riconosciuto di fatto questo lavoro. Sono persone, ragazzi generosissimi, che offrono veramente il loro tempo, la loro dedizione, le loro capacità, sono generalmente i migliori che vanno e offrono questo loro tempo. Ora, quando questi ragazzi rientrano non hanno un grande riconoscimento di quello che fanno. Io volevo porre l'attenzione proprio all'OMS su questo, che ci fosse un occhio di riguardo anche per la generosità di questi giovani medici che offrono veramente la loro disponibilità ad andare proprio a colmare queste disuguaglianze che ci sono. Non so lei cosa ne pensi in merito. No, penso sia importantissimo e tra l'altro credo che per esempio la recente emergenza di Ebola ha dimostrato che c'è una necessità estrema di personale sanitario con formazione adeguata che possa mettersi a disposizione per dei periodi temporanei in situazioni in cui per esempio il sistema sanitario dei paesi come la Liberia, Sierra Leone e la Guinea sono stati in estrema difficoltà. Quindi credo che questo sia una cosa importantissima, credo che se guardiamo al futuro continuerà ad espandersi e continueremo ad avere questa necessità assoluta. Credo che sia importante riconoscere che le strutture italiane riconoscono a questi professionisti il servizio che svolgono e la cosa importante credo che se siano coordinati in gruppi come suggeriva il dottor Costa, credo che potrebbe essere importante anche perché questo aspetto di coesione e di rafforzamento potrebbe essere molto maggiore. Certo, noi andiamo un attimo in pubblicità e poi le chiederei se ci fa il punto sull'emergenza Ebola. I cittadini a casa vorrebbero capire, a mio avviso, a che punto siamo, è ancora un'emergenza, come è stata trattata in Italia e in Europa. Un attimo di pubblicità.